Il disco solare che incendia volando lo spazio prima non c'era. Il mare, il cielo, la terra, l'aria, le stelle, non c'erano. Neppure una cosa di queste che sono nel mondo. Ma un turbine informe batteva il vuoto degli atomi, ne urtava l'intreccio, i colpi, i pesi, i moti compatti. Come guerra discorde, corpi sbandati mischiava, chiudeva le soste, le vie a impossibili eventi. Finché da quel turbine irruppe una massa distinta e il mondo si aperse. Il cielo si alzò sulla terra, il mare si estese disciolto dagli atomi d'acqua. I fuochi fissarono in alto i muti splendori. Grazie a tutti.